bellissime quelle scarpe si non sta niente si sconvolge non è che ritieni i cani non è vero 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 come la carne di cavallo può fare un film di horror sembra come ingosso il residente non solo se ci usano non è vero non è vero non è vero non è vero mi pensi What do you think? C'è bloccato, congelato! C'è l'acqua che ti fa fare l'applauso? C'è zona che ti senti, veramente! C'è un po' di vento! Quanti, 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 quanti? C'è un po' di vento! C'è un po' di vento! C'è un po' di vento! Complimenti! Mi prendo una pocaina! Fara a battere dalci, dai lì! Ehi, chi ti interessa? A presto, 10 volte mi vabbia! No, ma non ci sono più paga! No, no! Bene, però, devo così, non ti riusciti a settimana, tu stai a settimana a tagliare i piedi! C'è un po' di vento! C'è un po' di vento! C'è un po' di vento! Allo, allo, yeah! Sì